sentenza per l'omicidio di Anica Panfile, uccisa e gettata nel Piave nel 2023. Franco Battaggia assolto per non aver commesso il fatto. Decisivi i tabulati del cellulare, l'abbraccio con l'avvocato Crea. Ora vado a casa. L'ex primula rossa della Mala del Brenta, all'uscita dal carcere dopo 535 giorni in cella da innocente, è stato un inferno, non dormivo mai. Va al lavoro in sella alla moto ma si schianta contro un trattore. Tragedia questa mattina a San Martino di Lupari, a perdere la vita un 45enne padovano. Prima la lite, poi l'inseguimento e l'agguato con bastoni e un coltello. I carabinieri denunciano 6 giovanissimi residenti tra il Bassanese e Cittadella, 4 di loro sono minorenni. 29enne serba arrestata per aver truffato un sacerdote padovano a cui continuava a chiedere denaro fingendo problemi di salute. Sottratti oltre 100.000 euro, il prelato era arrivato a chiedere soldi ai parrocchiani. Aziende prese alla sprovvista e commesse a rischio per i rallentamenti, le perplessità di Confartigianato per l'ordinanza regionale che entra in vigore domani per tutelare dal caldo estremo i lavoratori. Uno studio dell'Università di Padova spiega le dinamiche che portarono al crollo di una parte del ghiacciaio della Marmolata, dove il 3 luglio del 2022 morirono 11 persone. Grande festa a San Pietro di Feletto per i 108 anni di Angelo Peressini. Il nonno della Marca è l'artigliere più longevo d'Italia. Il mio segreto? Onestà e amore. Esce domani in tutte le sale di Là dal fiume e tra gli alberi. Il film, tratto dal capolavoro di Hemingway, è girato in Veneto. Produzione internazionale e cast stellare col supporto della Veneto Film Commission. Buonasera, bentrovati, eccoci con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali e dunque partiamo dal colpo di scena che si è vissuto in aula a Treviso oggi, giorno della sentenza per l'omicidio di Anica Panfile. Franco Battaggia è stato assolto per non aver commesso il fatto, in carcere da innocente è stato un inferno, dice. Vado a casa per assessore in carcere, poi la matricola e vado a casa. Questo serve. Assolto per non aver commesso il fatto. Dopo oltre 2 ore di Camera di Consiglio, il presidente della Corte Umberto Donà ha dato lettura della sentenza del processo per l'omicidio di Anica Panfile. Franco Battaggia, il 79enne ex primula rossa della Mala del Brenta, è tornato in libertà. Un attimo. Il sorriso ancora incredulo, il cancello che si apre, in mano un sacco giallo con tutte le sue cose dentro. Dopo 535 giorni torna a casa. Alla domanda come ha vissuto questo periodo, la risposta è secca. Un inferno, perché il carcere lo puoi accettare se commetti un reato, ma se sei innocente e trovarti un reato del genere dopo aver fatto del bene, è difficile vivere. Cosa ha pensato questa notte? Prima di questo? A notte non pensavo niente perché prendevo 4 pastiglie per dormire, se no non dormo. Abbraccia l'avvocato Crea e lo ringrazia. 2 gli elementi incontrovertibili che contrastavano con la tesi dell'accusa, ci spiega il legale. Abbiamo dimostrato che ad un certo punto, alle 16:52 del 18 marzo, Battaggia e la signora Panfile sono usciti da casa dell'abitazione del Battaggia, dove nell'ipotesi di accusa sarebbe stato consumato l'omicidio tra le ore 16:07 e le 16:24. Abbiamo dimostrato invece che, con dei dati oggettivi, e cioè con tabulati telefonici, che per 19 minuti dopo le 16:52 la signora Panfile operava attivamente sul suo cellulare con una connessione dati con il gestore Wind, e in quei 20 minuti in cui lei operava il signor Battaglia era già alle 17:05 al casello di Treviso Nord. Questo era già un elemento decisivo, dirompente, e un elemento oggettivo incontrovertibile. Il secondo, strettamente collegato a questo, è che i 2 telefoni della signora Panfile e del Battaglia dalle 16:52 all'unisono escono dall'abitazione, si muovono assieme e poi c'è una divaricazione. Battaggia va verso Villorba e Mogliano e il telefono della signora Panfile rimane a Spresiano, dove accende 2 diverse celle fino alle 17:46 quando si spegne definitivamente. Si tratta di 2 alibi tecnici, dice l'avvocato Crea, che ho sostenuto e che evidentemente sono stati ritenuti dalla Corte d'Assisi insuperabili. Che cosa ha pensato subito? Che sono felice, grazie al grande maestro qua. Rispetto a tutta questa vicenda, rispetto a questo omicidio, lei che idea si è fatto?
non sono cose imputabili a me e non voglio imputare nessuno. E non devo cercare nessuno io. Un pensiero su Anica. Pensiero, che era brava a lavorare. Poche parole da parte dell'ex moglie che è andata in carcere a prenderlo. Contenta? Molto, ma non ho niente da dichiarare, signora. Fra 90 giorni le motivazioni della sentenza. È ancora presto, ma potrebbe essere chiesta l'ingiusta detenzione. Qualora e quando la sentenza sarà definitiva e dovesse essere confermata nei 3 gradi di giudizio, se la Procura di Treviso o la Procura Generale di Venezia dovesse fare appello, allora in ipotesi c'è la possibilità di tale richiesta. E ora andiamo invece al grave incidente che si è verificato stamattina a San Martino di Lupari, a perdere la vita un motociclista. Una strada conosciuta che percorreva ogni mattina per andare al lavoro nell'azienda Bellet di San Martino di Lupari. Morgan Navuzzi era in sella alla sua BMW 1250, stava affrontando una semicurva lungo via Cadorna, tratto della provinciale Orcone. Secondo una prima ricostruzione, la moto del 45enne si sarebbe trovata davanti il trattore di un'azienda agricola di Villa del Conte che proveniva dal senso opposto di marcia e avrebbe toccato la ruota anteriore del mezzo. Il motociclista è stato sbalzato a bordo strada proprio contro il cordolo che delimita la pista ciclabile. Un impatto violento che non ha lasciato scampo all'impiegato. Una residente ha sentito il botto ed è corsa fuori, mentre altri automobilisti si sono fermati per chiamare i soccorsi. Sul posto è arrivato anche l'elicottero da Padova, ma quando i medici sono arrivati non hanno potuto far altro che constatare il decesso. L'autista del trattore coinvolto per lo shock ha accusato un malore ed è stato portato in ospedale. La vittima, Morgan Navuzzi, aveva 45 anni, abitava a Campo San Martino ed era un impiegato. La moto, una passione riscoperta in età adulta e trasmessa dal padre. E poi l'informatica era brillante, sussurra la moglie assieme alla sorella del 45enne, arrivate sul posto per il riconoscimento della salma. Sul luogo dell'incidente per portare cordoglio anche il sindaco di San Martino di Lupari. La nostra vicinanza alla famiglia come comunità di San Martino di Lupari, oltre che come amministrazione. Purtroppo, per dare le condoglianze, quando mi hanno avvisato del sinistro ho sperato in cuor mio che ovviamente i soccorsi potessero salvare questa vita, invece ho appreso che non c'è stato nulla da fare. La vicinanza mia è veramente di tutta la nostra comunità per questa famiglia. I rilievi dell'incidente sono stati effettuati dalla polizia stradale che dovrà ricostruire l'esatta dinamica dello schianto, mentre la polizia locale ha deviato il traffico lungo il tratto di provinciale che è rimasta chiusa dalle 9 per circa 3 ore. Prima la lite, poi l'aggressione e l'inseguimento. I carabinieri hanno denunciato tra il Bassanese e Cittadella 6 giovani, 4 sono minori. Da una questione probabilmente sentimentale a una vicenda giudiziaria il passo è stato brevissimo. Sono in tutto 6 gli indagati, di cui 4 minorenni, per una discussione degenerata prima in lite e poi in un inseguimento con bastoni e un coltello. Lo scenario è il parco di Palazzo Bonaguro a Bassano, i protagonisti tutti giovanissimi. L'antefatto il 27 maggio. A seguito di alcuni reciproci screzi sui social, una ragazza di 17 anni incontra 2 gemelle di 16 che al termine di un acceso litigio la aggrediscono fisicamente, danneggiando i suoi occhiali da vista e procurando le ferite giudicate guaribili in 10 giorni. Un'amica della ragazza aggredita nel frattempo riprende la scena col cellulare. 3 giorni dopo il cugino delle gemelle, un 19enne, dà appuntamento nello stesso parco al fidanzato della 17enne aggredita, anche lui 19 anni, accompagnato dalla ragazza e da un amico di 20 anni. Il presunto chiarimento sfocia in un litigio che fa comparire da dietro gli alberi e le siepi del parco una decina di ragazzi che hanno dato manforte al cugino anche brandendo bastoni di legno e metallo. Uno di loro, col volto nascosto da passamontagna, teneva in mano un coltello. Ne nasce un tentativo di aggressione con minacce di morte. Il terzetto si dà alla fuga lungo via Scalabrini, trovando rifugio in una vicina farmacia dalla quale chiamano i soccorsi. Da qui partono le indagini dei carabinieri di Bassano e delle stazioni di Romano Dezzelino e Lusiana. Grazie alle testimonianze e alle registrazioni video, i militari sono riusciti a ricostruire tutta la dinamica dei fatti e individuare parte dei soggetti coinvolti. 4 componenti del gruppo aggressore, il cugino delle gemelle, un suo coetaneo di 19 anni e 2 diciassettenni, sono stati denunciati per minaccia aggravata e porto di armi o oggetti atti ad offendere.
Le due gemelle sedicenni sono state invece denunciate per lesioni personali in concorso e danneggiamento. Le successive perquisizioni personali e domiciliari e la ricerca di armi e capi di abbigliamento utili al travisamento, svolte lo scorso lunedì con 21 militari anche in borghese a bordo di 6 vetture, hanno dato esito negativo. 29enne serba arrestata per aver truffato un sacerdote, fingendo di star male, si è fatta consegnare oltre 100.000 euro. Per anni ha approfittato del buon cuore e dello spirito caritatevole del sacerdote, chiedendo continuamente somme di denaro, inventando difficoltà economiche, problemi di salute e guai di ogni tipo. Una vita trascorsa a compiere truffe, quella di una 29enne di origine serba, arrestata dalla Digos di Padova dopo una lunga indagine cominciata nel giugno del 2024, dopo la segnalazione arrivata dalla diocesi di Padova, preoccupata per le condizioni di un anziano sacerdote oramai ridotto ad uno stato di indigenza a causa della giovane che fin da quando era bambina gli chiedeva soldi. Oltre 100.000 euro i soldi che si è fatta consegnare nel corso del tempo, 2.000 euro per risolvere una questione d'affitto, un'altra somma per un finto ricovero in ospedale o per dare dei soldi all'ambasciata. Il prete, da anni in pensione, non riuscendo più a far fronte alle richieste di denaro, era arrivato a chiedere soldi ai parrocchiani che si fidavano del suo buon cuore e gli consegnavano le somme richieste. Dal 2012 al 2019 la donna era riuscita a prelevare con trasferimenti di denaro tramite money transfer 37.000 euro dal conto corrente del prete. Tra maggio e novembre del 2024 altri 55.000 euro. Nel passato della giovane numerosi precedenti per truffa ai danni di anziani e persone fragili, tutte commesse nella provincia di Padova, che raggirava suscitando pietà e commozione, raccontando storie di difficoltà economica e di salute. La Digos ha atteso che la 29enne rientrasse a Padova da una trasferta in Serbia, dove aveva fatto perdere le sue tracce, e l'hanno arrestata. La donna si trova ora nel carcere di Verona. Torniamo ora al caldo estremo di queste ore, alle perplessità di Confartigianato per l'ordinanza regionale che entra in vigore domani per tutelare i lavoratori. Tutte le normative che ti arrivano dall'oggi e il domani fanno male alle imprese, perché sostanzialmente non siamo pronti, non siamo anche tutelati sostanzialmente. Aver imposto con un'ordinanza lo stop ai lavori all'aperto nei campi, nelle cave e nei cantieri edili dalle 12.30 alle 16 fino a settembre rischia di creare un contraccolpo negativo alle imprese. Parola di Confartigianato, che dalle sedi provinciali a quella regionale esprime perplessità sul provvedimento firmato dal presidente del Veneto Luca Zaia. Seppure con tutti i distinguo del caso, devono infatti esserci conclamate condizioni di disagio legate alle alte temperature. Per gli artigiani l'ordinanza rischia di causare rallentamenti e complicazioni nella gestione delle commesse. Per la tutela dei lavoratori bastavano gli strumenti già a disposizione. Oltre al buon senso, alle buone pratiche, ci sono già degli strumenti che regolano, diciamo così, la salute nei cantieri, e nello specifico questo strumento si chiama DVR, documento valutazione rischi. Quindi era lì che si doveva sostanzialmente agire, naturalmente per tempo, non dall'oggi al domani, e dovevano essere individuati su quel documento quelli che sono i rischi connessi al lavoro nei cantieri, al lavoro al sole, eccetera, eccetera, e bastava sostanzialmente vedere se c'erano gli ulteriori adempimenti che si poteva fare per tutelare ancor più la salute del lavoratore. Nel caso, com'è probabile che il provvedimento per il futuro diventi strutturale, se ne analizzeranno via via le criticità. La tutela del lavoratore è prioritaria, ma deve essere contemporaneamente sostenibile per le imprese, e non solo in termini di cassa integrazione per le ore che verranno a mancare. Quello che è tutto che riguarda la contrattualistica, appalti pubblici piuttosto che privati, condizioni e via dicendo, dovranno essere regolamentate così come avviene nel caso della pioggia d'inverno. Quindi il governo, assieme alla parte datoriale e sindacale, dovrà affrontare in modo strutturale questo per regolamentarlo sia nei tempi
sia per quello che sono le scadenze quindi, e sia per quanto riguarda soprattutto i temi di costi, perché i costi vanno ad aumentare sia per noli che piuttosto per attrezzature. Senza dimenticare che queste ordinanze hanno un effetto anche penale e quindi chi è che ci tutela in questo? La strada 51 di Alemagna è stata riaperta per i soli mezzi di soccorso nel tratto tra Cortina e San Vito di Cadore. Restano imprevedibili invece le tempistiche della riapertura al traffico, prioritario garantire la sicurezza. Sulla riapertura al traffico della strada statale 51 di Alemagna i tempi sono quanto mai incerti. Grazie all'imponente lavoro delle ditte incaricate da ANAS, dei Vigili del Fuoco e Protezione Civile, la sede stradale è stata quasi completamente liberata dalle migliaia di metri cubi di detriti che non più tardi di ieri giacevano depositate sul manto stradale. Dal comune di San Vito, in concitazione con ANAS, è arrivato l'ok alla percorribilità della 51 ai mezzi di soccorso in caso di necessità, con tutte le cautele del caso, poiché il fronte montuoso interessato dalle colate dei giorni scorsi è ancora fortemente instabile e nuovi apporti di materiale detritico potrebbero verificarsi in qualsiasi momento. L'ipotesi è ora quella di un sistema alla stregua di quanto avviene sul Fadalto, con semafori pronti a interdire la circolazione in caso di aumentata pericolosità. Una proposta questa che sarà posta domani all'attenzione del prefetto Antonello Rocco Berton e da cui dipenderanno le tempistiche della riapertura al traffico. L'attenzione resta comunque massima perché ad oggi non si può prevedere l'evoluzione di un fronte di frana nuovo e dinamico del quale non si conosce il comportamento, specialmente nel caso del verificarsi di nuovi distaccamenti, tutt'altro che improbabili, vista la copiosa quantità d'acqua che continua a scorrere nel canalone e le precipitazioni attese nei prossimi giorni. Prefettura, Regione, ANAS, Provincia e Forze dell'Ordine sono al lavoro per la definizione delle opere di mitigazione del rischio, in primis il sistema di monitoraggio che sarà composto di telecamere ad alta risoluzione, radar e personale in loco per un monitoraggio continuo del comportamento dei versanti, non solo della Croda Marcora ma di tutti i fronti franosi che caratterizzano la Valle del Boite. Contemporaneamente andranno testati i sistemi di allarme per eventuali chiusure dell'Alemagna da disporre in caso di eventi estremi e sarà istituita una centrale operativa a San Vito che sarà l'hub incaricato di raccogliere e organizzare il flusso di informazioni sui movimenti della montagna. Previsto per mercoledì mattina intanto l'incontro al neo istituito centro di coordinamento soccorsi presso la caserma dei Vigili del Fuoco a Belluno, in cui saranno definiti più approfonditamente compiti e responsabilità dei vari soggetti coinvolti. Rimangono al vaglio dei tecnici gli studi di opere che possano aumentare la sicurezza, come il drenaggio dell'acqua che alimenta le colate o l'apertura di canali artificiali a monte per deviare i flussi detritici. E uno studio dell'Università di Padova spiega le dinamiche che portarono al crollo di parte del ghiacciaio della Marmolata, dove il 3 luglio del 2022 morirono 11 persone. A 3 anni dal tragico crollo del ghiacciaio della Marmolada, costato la vita a 8 escursionisti, un gruppo multidisciplinare con membri delle università di Padova, Parma, Stellenbosch, Zurigo e dell'Istituto Oceanografico e di Geofisica di Trieste, insieme ad ARPAV, ha pubblicato uno studio sui meccanismi che hanno portato a quel distacco. 3 anni fa si è verificata una convergenza di effetti legati a al ben noto fenomeno del riscaldamento globale che ha determinato il collasso. La causa non va ricercata solo nella grande quantità d'acqua che si è creata a causa del riscaldamento superficiale del ghiacciaio, ma anche ai fenomeni che si stanno preparando da qualche decina d'anni e che hanno sciolto anche il permafrost. Permafrost è quello strato permanentemente gelato che in qualche modo consolida e consente di mantenere il ghiacciaio alle alte quote aderente al fondo. La fusione o in ogni caso l'incremento di temperatura è stato uno dei fenomeni che hanno innescato il crollo della Marmolada. Il ghiacciaio della Marmolada nell'ultimo secolo si è ridotto del 90%. L'evidenza scientifica però ci racconta come sia stato l'ultimo decennio ad accelerare lo scioglimento
inquinamento, fenomeno questo diffuso in tutto il mondo. Negli ultimi 10 anni noi abbiamo avuto un raddoppio di questo tipo di fenomeni, con centinaia di morti in molte regioni alpine, in particolare in Himalaya, dove questo fenomeno è particolarmente importante. Seppur di natura diversa, anche le colate detritiche di San Vito di Cadore sono legate ai cambiamenti climatici. La zona è nota proprio per questo tipo di dissesto, si parla di colate detritiche rapide. Sono delle colate che sono innescate da precipitazioni particolarmente intense, quindi brevi e abbondanti. È evidente che proprio con il riscaldamento noi abbiamo anche un incremento di quelli che sono i fenomeni estremi, e quindi necessariamente sono proprio quei fenomeni estremi che incrementano la frequenza di questo tipo di fenomeni. Quindi non c'è un collegamento diretto con quella che è la fusione dei ghiacciai, ma c'è un collegamento diretto con il riscaldamento del clima. Cambiamo tema. Angelo Peressini compie 108 anni, il nonno della Marca è l'artigliere più longevo d'Italia. 108 anni, è contento Angelo? Contentissimo. Auguri Angelo. È festa grande per Angelo Peressini, friulano di nascita e trevigiano d'adozione. È il nonno più anziano della Marca e l'artigliere più longevo d'Italia. Per lui, nel giorno del compleanno, gli omaggi di amici, sindaci e del consigliere regionale in un clima di affetto e riconoscenza. Consegno questa bandiera che è il simbolo della regione del Veneto. Per noi è un orgoglio festeggiare con te, con la bandiera del Veneto, 108 anni. Va bene. Nato a San Daniele del Friuli il 2 luglio del 1917, Peressini fu chiamato alla leva nel 1938. Poco prima del congedo, lo scoppio della guerra lo portò sui fronti di Albania e Grecia. Tornò a casa solo a conflitto finito, decorato con la Croce di Guerra. Dopo il servizio militare si trasferì a Rua di Feletto, dove lavorò per l'Anonima Elettrica Trevigiana, poi Enel, come responsabile di zona. Lui ha contribuito negli anni 50-60 a portare l'energia elettrica nel nostro comune. Conosce tutto il comune e tutto il comune conosceva Angelo De Luce. Tutti quanti i concittadini che lo vedevano lo ringraziavano e comunque stavano là a chiacchierare con lui, perché una mente del genere, cari miei, non la troviamo tanto facilmente in giro. Angelo ama leggere, risolvere parole crociate e non rinuncia mai al giornale. Il suo piatto preferito è il polpettone, accompagna i pasti con tanta acqua e un dito di vino rosso. Frutta, verdura e una vita in pace sono gli ingredienti della sua lunga esistenza. È bello arrivare all'età mia, senza disturbi, senza dolori, senza niente. Il segreto della sua longevità? Onestà e amore, risponde sorridendo. Bravi e onesti con tutti, mai odiare nessuno. Con la moglie Maria, conosciuta a una serata danzante e scomparsa dopo 63 anni di matrimonio, ha cresciuto 2 figlie, Adalisa e Rosella. Tanti auguri papà! Grazie. Domenica prossima a Rua di Feletto si terrà una messa solenne nella chiesa del paese, celebrata assieme ai suoi compagni artiglieri. Seguiranno un rinfresco e un pranzo riservato ai familiari e a pochi intimi. Altro non ho da dire e augurarvi vita lunga. Esce domani nelle sale il film Di là dal fiume e Tra gli alberi, produzione internazionale di grande prestigio che ha scelto il Veneto e in particolare Venezia come cornice narrativa e visiva per dare vita all'indimenticabile romanzo di Ernest Hemingway, diretto da Paula Ortiz, con un cast di altissimo livello. Il progetto è stato sostenuto dalla Regione col programma POR FESR 2014-2020 e il supporto della Veneto Film Commission. Crediamo che il cinema sia un potente strumento di promozione culturale territoriale, ha spiegato il governatore Zaia. Questo film, che intreccia la storia di un uomo con quella di una città iconica come Venezia, restituisce al pubblico una narrazione profonda, letteraria e al tempo stesso visivamente incantevole. È anche un tributo all'Italia e al Veneto nella memoria dello scrittore americano che tanto ha amato il nostro paese. Lei è il famoso colonnello Cantwell. Era l'ultima notizia per questa edizione, grazie per essere stati con noi. Tra poco le previsioni del tempo, a seguire l'edizione di Venezia. Arrivederci.